La batteria è la parcolta, corsina 1, Giampano, Cendalucci, notta a vicenda, alla corsina 2, la batteria è la parola, la batteria è la parola, la batteria è la parola, la corsina 3, Fabio Moro, la mani anche su Eri, Cendalucci, alla corsina 4, Renzo Duvall, Ponte Noto, alla corsina 5, Andrea Amadio, la mani anche su Eri, Cendalucci, alla corsina 6, adesso 3, 9, Stenda Marina, la corsina 7, Giorno di Primozio, la batteria è l'ospita, alla corsia 8, un'ultima canadana, un'ultima canadana, un'ultima canadana.